la radio con un cuore intorno. Sognare si può e non è peccato. Sognare si può, anzi devi, se ci credi ogni sogno diventa realtà. Le rubriche di Vanna Posti. Silenzio, il verde che non è verde. Mille toni di colore, toni di colore, toni di colore. Mille sfumature, mille sfumature, mille sfumature. L'azzurro del cielo, azzurro del cielo. Il bianco e nero delle nuvole. Il sole che appare, il sole che scompare, l'acqua ferma e limpida del lago, le sue pietre sul fondo, i germogli sui rami, gli alberi caduti, il corvo che vola in tondo e poi si posa. In mezzo agli alberi laggiù, la cascata corre frenetica, incontro al grande fiume, senza passato né futuro. Andiamo via! Il silenzio che non è silenzio, il rumore dell'acqua e della vita. La sensazione precisa di avere un'anima. Con un cuore intorno. Sognare si può e non è peccato. Sognare si può, anzi devi, se ci credi ogni sogno diventa realtà. Le rubriche di Vanna Posti. Thank you.
Go home. I won't hold you now. I won't hold you so tight. I've got a hole in my mind, but I can feel it. Hold you now. I won't hold you so tight. I've got a hole in my mind, but I can feel it. I won't hold you so tight, but I wanna feel you. I wanna hold you, hold you like I never do. Hold you like I every week, hold you several times. I wanna hold you, hold you like I never do. Hold you like I every week, several times. Sognare si può in questa giornata di pioggia, sognare si può la radio con un cuore intorno in attesa di Carmelo Costa, poesia merenda. E stavo dicendo ai miei amici, perché sono in diretta anche Facebook, se diciamo se la connessione è sempre, come dico, ci assiste, e stavo facendo i saluti a tutti. Voglio salutare Emanuela, ciao Emanuela, voglio salutare Teo, Barbetta, dalla Francia, come la va? Qui piove, piove a dirotto. Vi ho fatto ascoltare a inizio puntata una canzone che si chiama Il rumore dell'acqua, ed è, come dicevo, è una mia poesia che è stata messa in musica e cantata da questo mio amico, si chiama Giancarlo Vergari. Io lo ringrazio infinitamente, perché è una grande emozione sempre poter in qualche modo vedere le proprie parole trasformate in una canzone, ed è qualcosa di veramente bellissimo. E piove, Emanuela, hai ragione, piove, diluvia. Teo, lì da te, che tempo fa in Francia? Dimmelo un po'. Intanto noi fra poco faremo merenda con le poesie di Carmelo, ma in questo momento intanto ci facciamo ancora una chiacchiera. Sognare nelle giornate di pioggia, hai ragione Emanuela, a me piace, mi viene un po' di malinconia però, e anche un tantino di pigrizia, sai, quando piove così ci viene la sensazione, il desiderio, anche la voglia magari di stare un po' per grigioneggiare, un pochino anche a, come dire, a farsi una coccola, ad ascoltare la pioggia che batte sui vetri, questo grigiore. Detto tra noi però, non so voi, io preferisco il sole, perché mi dà una carica e un'energia pazzesca, ma serve anche l'acqua, serve anche la pioggia, perché la terra ha sete, ha bisogno di essere bagnata, e quindi sicuramente abbiamo bisogno anche di quello. Ciao Cristina, un abbraccione grande, ciao ciao, come va? Anche tu come stai? Che tu sei, insomma, mi piace vedere che insomma incrociamo tanti amici artisti, scrittori, poeti, cantanti, musicisti, direttori d'orchestra, tenori, piuttosto che baritoni. Non so se avete seguito, voglio fare un salutone veramente grande anche a Franco e a tutte comunque le persone che ci hanno seguito in questi giorni, che ci seguono e che ci mandano i saluti. Pronto? Pronto, che... io ci sono. Sei arrivato, molto bene, benvenuto. Stavo facendo una chiacchiera. Grazie a te. Grazie a te, benvenuto. E stavo facendo una chiacchiera sulla pioggia, sulla malinconia, che magari un pochino porta, e comunque sull'utilità dell'acqua, perché serve anche tantissimo l'acqua, anche se non così tanta però, ve lo dico.
Senti, stavo dicendo, ho aperto la trasmissione dicendo, ed è questa la terza volta che mi sta ascoltando, dice vabbè, ok, ho capito, che ho aperto la trasmissione facendo ascoltare una canzone a cui io tengo molto, che si chiama Il rumore dell'acqua. Come dicevamo prima, tu hai fatto anche una battuta su questo, no? Che la pioggia comunque... insomma, secondo me quando piove è il buon Dio che bagna il suo giardino. Esatto, e ci sta. E il rumore dell'acqua a me piace moltissimo, mi piace soprattutto quando è acqua di mare o quando è un fiume che scorre. Grazie Cristina, un bacio anche ad Anna che è arrivata, si è collegata con noi. Roberto, ciao Roberto, guarda che noi martedì facciamo festa, eh? E dicevo che insomma è sempre molto bello avere l'onore di sentire trasformate in canzone le proprie parole. È un'emozione grande, quindi ve l'ho fatta sentire. Poi il rumore dell'acqua, appunto, oggi è appropriato e quindi abbiamo cominciato così. Come stai, Carmelo? Bene. Bene. Mi fa piacere. Dobbiamo essere ottimisti. Sempre, lo sai, sempre comunque. Dobbiamo cercare di trovare il buono in ogni cosa che c'è, che ci accade, che succede, tutto. Guai ad avvenirsi, guai. Poi vabbè, di tanto in tanto può anche capitare, eh? Non siamo fatti di ferro e quindi magari abbiamo anche qualche momentino un po'... come dire, umanamente, che, insomma, però insomma, umanamente ci può stare, esatto, però insomma dobbiamo sempre provare a tirare avanti e darci insomma una bella pacca sulle spalle da soli oppure magari con l'aiuto e il conforto di qualcuno che ci sta vicino. Senti, tu poeta, come le vivi queste giornate di pioggia? Come sei ispirato? Cosa ti porta la pioggia? La pioggia mi porta un po' di tristezza. È un po' di malinconia. Il sole è un'altra cosa, ma sì, più che malinconia la mia è proprio tristezza. Però serve anche la pioggia e noi l'accettiamo. Assolutamente, certo, questo sempre. Senti, a proposito di pioggia... di tempo, di sentimenti, che cosa ti ispira la pioggia? Di cosa, non so, a cosa ti fa pensare? Dove ti porta? La pioggia mi porta in cielo, mi porta in terra, mi porta dappertutto, perché comunque la pioggia è guai se non ci fosse. Esatto. Però quando diventa nuvoloso così, ci rattristiamo un po'. Divento triste. È vero. Però io credo che un po' di malinconia, un po' di tristezza, in qualche modo, insomma, sia anche un pochino, come dire, necessario. Serve. Necessario perché dopo si apprezza di più quando la tristezza va via e ritorna la gioia. Esatto. Come abbiamo detto forse anche qualche altra volta, probabilmente... se noi non conoscessimo il dolore, non conoscessimo a volte la tristezza, non potremmo comprendere quanto è bella la gioia, una giornata di sole, no? Esatto. L'allegria e via così. Dopo 2 giorni o 3 di pioggia, quando uscirà il sole sarà bellissimo, sarà più bello che se ci fosse sempre stato, ecco. Quindi quando una cosa ti manca, dopo va da sé che ti apprezza di più, ecco, questo è il mio pensiero. Assolutamente. Non trovi? Concordo. Assolutamente. Allora, ecco qua, bravissima, ho fatto crollare tutto l'ambaradan, ma lo sai che da questo punto di vista sono bravissima a combinare disastri. Poi oggi è la mia giornata. sì, ma teniamocela per noi, va, perché no, sembra brutto. ma non fanno più le macchine di una volta, sai? Sì, stanno lì per mannaggia. Va bene, ascolta. Vabbè, ma noi pensatori cosa a volte abbiamo questi momenti di, come dire, defiance.
di distrazione, che dire. Senti, a proposito di pioggia, a proposito di sentimenti, di malinconia, di acqua, di terra, ti viene in mente, vuoi raccontarmi, vuoi leggermi una poesia, un pensiero? Hai qualcosa da tirar fuori dal cassetto che ti ispira in questo momento? Eh? Non ho capito, scusami. Una poesia che, che hai voglia di condividere con noi. Questa nostra chiacchierata ti è fatto venire in mente una poesia, qualcosa sì, da raccontarmi? Di acqua, di pioggia e di varie ed eventuali, mi è venuta in mente una poesia, sono andato a cercarla ed eccola qua. Eccola. A proposito di acqua. Sì. Di pioggia. Di pioggia. È una poesia che mi emoziona, spero di arrivare in fondo senza farlo. Prego, l'emozione ci serve, lo sai, ci fa sentire vivi. Si intitola Radici. Prego. Canta il ruscello nelle notti insonne e accompagna i tucchi dell'acqua che si tuffa sulle rocce non ancora rose. Canta nell'abisso dell'oscurità invernale e mentre la luna rischiava il cielo sopra il colle, ascolto il vento della valle e mi assopisco. Sogno l'acqua che mormora. E il brusio di un sentimento smarrito evoca i pensieri e la memoria torna. Torna a ricordare le mie radici, l'amore sognato e vissuto su quel colle mai dimenticato. Poi una voce mi desta e quella eco che echeggia come una dolce legna mi emoziona e non oso più sognare. Ho paura e vorrei fuggire ancora. Ma l'amore ancorato a questa terra è ancora qui, a pulsare nel cuore e nella mente. In questo luogo mai dimenticato, intorno al canto alle preghiere di mia madre. Il brusio del vento su questo monte pregno di storia mi ricorda quando partii in cerca di una vita nuova. Ma oggi, che sono tornato ad assaporare la terra mia, il cuore della gente che non sa mentire chiede: ma tu, chi sei? Io sono nato qui, appartengo a questa terra, a questo colle e a questa storia. Poi la commozione imprigiona le parole e il fiume, che non ha mai smesso di cantare, afferra la voce del vento che mi carezza e dice: vieni, figlio di questo colle, abbraccialo, è la tua terra. Wow, sì, è emozionante, emozionante tanto, perché ognuno di noi sicuramente ha un posto in cui tornare e quindi ha un posto dove conserva grandi ricordi e anche un bel pezzo del proprio cuore, no? Sì, io lì ne ho lasciato un bel pezzo proprio perché su qualcosa io ci sono nato, l'ho intitolata Radici appunto perché credo che uno dove nasce lascia sempre qualcosa di immenso e di dimenticabile. Concordo. E prima parlando dell'acqua, parlando del ruscello che ti piace, mi sono ricordato questa poesia e sono andato a cercarla. E io ti ringrazio, hai fatto benissimo a condividere con noi. Tra l'altro questi sono sentimenti belli, cioè il ricordo, le nostre origini, insomma, secondo me è bello anche tornare ogni tanto, per carità, tornare indietro, no? A vivere quei sentimenti, insomma, d'affetto che ci tengono legati al luogo dove siamo nati, dove magari abbiamo trascorso la nostra infanzia. Allora, io ho bisogno tante volte, adesso è parecchio che manco dal mio paese per tutta una serie di ragioni, ma ogni tanto sento proprio il bisogno di andare a cercare alcune foto del mio paese, dei panorami, della campagna, della mia casa, dei miei genitori, delle mie sorelle, dei miei parenti. E credo che ognuno sia legato al posto dove è nato e io, poiché lo lasciai a 15 anni, la mia adolescenza mi riporta, il pensiero della mia adolescenza mi riporta sempre in quel luogo mai dimenticato, ecco. Assolutamente. Ma credo sia così per ognuno di noi. Sì, esatto, concordo. Ciao Franco, un abbraccione grande, è il nostro baritono, grazie, ciao ciao.
Ciao Claudio Xausa. Sì, le tue parole mi hanno riportato immediatamente indietro, mi hanno riportato, io come sai sono umbra, ho origini umbre, e anche se vivo a Torino da tutta la vita in realtà, però ho passato tanta, tanta della mia vita, soprattutto quando ero molto piccola. E quindi come te, insomma, fino all'adolescenza c'erano i miei nonni, per cui mi capitava di rimanere giù finita la scuola. Quindi ho vissuto quel luogo in una maniera, e vivo ancora quel luogo perché ho la fortuna di poterci tornare periodicamente, in una maniera come se fosse una sorta di ninfa, di linfa vitale, non ninfa, scusate, ogni tanto di linfa sì, vitale, uno, no? Uno si... sembra che l'aria nativa si ci rigeneri. Sì. Moralmente, mentalmente, fisicamente, ecco. Esatto. Almeno a me fa quell'effetto, credo sì. Che sia così un po' per tutti. Concordo, e ti dirò di più, io sono nata in Svizzera in realtà, per cui non è forse neanche tanto il luogo in cui nasci proprio, ma soprattutto il luogo in cui tu da piccolo... esatto, vivi i tuoi primi momenti, che spesso proprio a quell'età sono quelli più intensi, no? Perché ogni cosa che vivi è una scoperta, e quindi la vivi in una maniera molto forte. Poi quando sei piccolo è tutto una sorpresa, è tutto l'entusiasmo per ogni qualsiasi piccola cosa che accade, no? E quindi ti rimane questo posto in cui tu magari trascorri l'adolescenza, l'infanzia, e quei momenti insomma che ti rimangono nel cuore per sempre. E io credo che siano anni indelebili quelli dell'infanzia e quelli dell'adolescenza, credo che non si dimenticheranno mai, esatto. guai se non fosse così. Certo, io ti dico, amo chiamare quel posto, io chiamo quel posto lì dove io torno, torno sempre, il posto dove si rimane, c'è un posto nel mio cuore dove si rimane bambini per sempre, perché quando torni lì comunque ti risalgono tutta una serie di emozioni spettacolari, no? Come se tu tornassi un pochino dentro una sorta di grembo che ti protegge. Sono pienamente d'accordo con ciò che hai detto, proprio un toto. Eccolo, c'è Roberto che ci canta, ci scrive un testo dei Rockets, no? E mi sembra di sentirlo cantare quasi, anche se lui ha scritto il testo. È la pioggia che va e ritorna il sereno. E poi mi ha scritto anche... è uscito il sole, è uscito un po' di sole in questo cielo nero, e fa riferimento a Ivan Graziani, anni 80. Lui lo sai che ama cantare, e quindi commenta in musica le nostre parole. È bellissima questa cosa, Carmelo, questa specie di miscela esplosiva che si crea legando le emozioni delle varie arti, no? Dalla poesia, esatto, alla musica dei cantautori, alla musica, cioè di Franco Roselli, lui canta l'opera, voglio dire, è un mescolamento, cioè non so come dire, veramente una miscela meravigliosa che crea emozioni fortissime. E quindi grazie, vedi che con la tua poesia e merenda riusciamo a catalizzare dei buoni sentimenti, delle belle cose. Emanuela ti... Manuela scrive che è bellissima la poesia che hai letto. Grazie, ringrazio la parte mia. Senz'altro, c'è Rossano che ci saluta. Buonasera Rossano Piovano. Facendo seguito a quello anche che ha scritto Roberto, Rossano scrive: domani sereno, almeno un po'. Speriamo. Speriamo. Senti, a proposito... Ti devi far ascoltare quella poesia che ti hanno musicato, prima o poi... La metto... L'ho trasmessa all'inizio della puntata, e adesso magari poi in chiusura la metterò di nuovo, perché ti dico, è una cosa... Io la amo moltissimo. Allora,
dopo vado ad ascoltarmelo. Beh, grazie, molto volentieri. È veramente, per me è molto bella questa, è molto emozionante, insomma, ascoltare la canzone, che una persona che canta una canzone con le mie parole. Emozione, emozione, emozione. Sì, sì, sì. Senti un po', ma a proposito di emozione, sì, tira fuori un altro po' di emozione dai tuoi cassetti, così continuiamo la nostra merenda. Cioè, hai un'altra poesia che ti è venuta in mente? Perché noi, come con Roberto, con alcuni non prepariamo, anzi quasi mai prepariamo nulla, e quello che mi piace è proprio il fatto che è meglio andare a braccio, esatto, che cammin facendo da questo cassetto escono fuori varie poesie, vari temi, anche perché tu, diciamolo, che scrivi, ma non è che scrivi una poesia ogni tanto, tu scrivi tantissimo. Sì, ne scrivo tantissimo, però oggi forse sono nostalgico, non so, sono andato a cercare Radici, che l'ho scritta parecchio tempo fa, e adesso mi è venuta sotto mano una poesia che avevo condiviso su Telegram insieme, sì? E vorrei rileggerla anche oggi qui, se tu sei d'accordo. Come no? È una poesia che secondo me oggi ci sta bene. Benissimo. Per ciò che stiamo vivendo, per ciò che abbiamo vissuto, si intitola Pagherò. Non so se te la ricordi. Me la ricordo e sono felice che tu la ricondivida con noi oggi, perché veramente è molto emozionante, molto profonda questa poesia. La ricordo molto bene. Prego. Bene. Allora vado. Pagherò. Sì. Pagherò per l'ansia che divora i sogni e accetterò i soffrusi del mondo alla deriva. Ma volando nel vento insieme al sole, difenderò i valori a costo della vita. Anche se oppresso da un mondo disertato, non smentirò me stesso e ciò che amo, ma vivrò la vita divenendo l'elettore. Non ci ubicherò chi cerca di apparire e non baderò ai tinti salvatori di un mondo che forse non esiste più. Non accuserò più chi stupra la natura, chi semina terrore dentro i cuori, e nemmeno chi parla per sentito dire, perché da oggi non baderò più agli stolti. Non farò più caso al potere dell'incuria, non crederò mai più all'illusione, e le mie mani non accarezzeranno più lo schermo di un ninnolo banale, ma solo il volto di chi ama e vuole ancora bene. Aiuterò gli altri come ho sempre fatto, senza dimenticare me stesso e ciò che amo, perché nulla vale quanto questa vita. La vita che vivrò amando l'amore e la natura prima che tutto si disgreghi. Non rinuncerò agli amori che ho nel cuore, dirò loro t'amo in ogni aurora, e nutrendo l'anima e il cuore con il credo, lo ripeterò ogni sera e a costo di pagare amerò tutti con lo stesso amore. Ogni volta è sempre emozionante, no? Risentire queste tue parole. Sì, pagherò. Sì, perché. Però. Pagherò. Esatto. Pagherò. Pagherò, e meno, cioè, ma in realtà è bello non scostarsi mai, no? da questi sentimenti buoni, anche se un po' si paga alle volte, no? Il fatto di essere. Dimmi. Non ho capito, scusa. Anche se un po' si paga quando ci si apre, quando si paga tutto, però è sicuramente tanto quello che ci torna indietro. Ma io questa poesia è una lunga storia, l'ho intitolata Pagherò, e inizia con Pagherò per l'ansia che divora i sogni, e finisce con a costo di pagare amerò tutti con lo stesso amore. Quindi inizia con Pagherò e finisce con a costo di pagare amerò tutti con lo stesso amore, perché secondo me l'amore non è mai sprecato. Non, esatto, non so, concordo. Concordo, dimmi. Perché no, è una poesia che la trovo veramente, per me è intensa e mi appartiene, proprio la sento mia, ogni poesia la sento mia, ma questa in modo particolare, perché
a volte mi sembra, non credo di essere solo, mi sembra di vivere in un mondo alla deriva, però non bisogna, almeno io dico che non bisogna mai scoraggiarsi, e infatti concludo questa poesia, dirò loro t'amo in ogni aurora, e nutrendo l'anima e il cuore con il credo, lo ripeterò ogni sera, e a costo di pagare amerò tutti con lo stesso amore. Cioè, non bisogna mai smettere di amare, secondo me, guai se lo facessimo. È come smettere di sognare, a proposito di sognare si può, no? Non è, no, concordo, per quello ti dicevo, pagherò e a costo di pagare, cioè è vero, si corre anche qualche rischio, no? È normale, però dal mio punto di vista il gioco vale la candela, perché vale sempre, vale sempre il rischio di pagare, appunto, comunque di soffrire, insomma di avere qualche delusione, capita, la vita è fatta anche di quello, però se noi smettessimo di amare o di sognare, veramente non avrebbe nulla più senso, no? Perlomeno per me, poi chi smette di amare muore poco a poco, non so come dire, no? Esatto. E quindi non... Guai a smettere di sognare, guai a smettere di amare, questo è il mio proposito, cioè, ma credo che sia il proposito di ognuno di noi. Sì, in realtà sì, anche se magari delle volte ci sono momenti in cui magari si è delusi, si è un po' tristi, allora magari diciamo cose, no? Basta, adesso io, però veramente non lo pensiamo veramente, no? Cioè è solo qualche attimo in cui magari... come dire, umanamente, anche noi, perché come dicevi tu prima, non siamo, non siamo mica di pietra o di acciaio, e certo, ci sta un attimo di sbandamento e di scoramento, come sì, dicevi tu prima, d'altronde, no? Può capitare, d'altra parte, cioè, sì, non sarebbe secondo me impossibile, siamo esseri umani, quindi è anche normale che le nostre emozioni influenzino i nostri pensieri. Meno male. D'altra parte, per esempio, tante volte quando siamo tristi, i poeti, non so, no? I grandi artisti, le più belle opere alle volte le tirano fuori proprio nei momenti di malinconia, di sofferenza, no? Per poi... Perché nei momenti di sofferenza, secondo me, si pensa di più, si è più se stessi soffrendo che gioiendo, no? Non so se sì, sono riuscito a spiegarmi. E quindi secondo me la tristezza tira fuori cose profonde, non cose superficiali. Ecco, questo è il mio pensiero. Certo, sì, assolutamente, quando sei più triste vai più nel profondo, ti fermi e vai a scavare, anche se io credo profondamente che essere se stessi è anche un bel sorriso, è anche l'allegria, perché purtroppo noi forse alle volte non gli diamo la giusta importanza, e invece ci serve per vivere e per superare anche quei momenti di difficoltà che comunque capitano, no? Però proprio come dicevi tu, nel momento di tristezza noi andiamo a scavare fino in fondo per trovare quelle forze che ci servono per tornare su a sorridere, no? Sì. Stavi dicendo qualcosa? Dimmi. No, dimmi. No, dico, forse ti ho interrotto. Cosa stavi dicendo? Perché ho sentito... dicevo che dopo la tristezza porta nel profondo, porta a scavare dentro il nostro cuore, dentro la nostra anima, dentro la nostra mente, e a volte tiriamo fuori delle cose che se non fossimo così tristi non riusciremmo a tirare fuori. Diciamo che l'allegria è bella e tira fuori cose belle, ma questo è il mio modesto parere, tira fuori cose meno profonde di quando non faccia la tristezza e a volte la malinconia. Non so se tu sei d'accordo, ma io credo che la tristezza e la malinconia vadano più nel profondo che l'allegria, ecco. Sì, sì, no? Sì.
Probabilmente sì, nel senso dipende sempre poi da ognuno di noi, no? E a volte c'è il silenzio che ci porta a guardarci dentro, la malinconia sicuramente ci fa fermare a fare dei pensieri e a studiarci un po' di più, quindi andare a scavare per capire cosa c'è dentro, no? Quello sì. Quello sicuramente sì. Aspetta che sto cercando di leggere, scusa le mie pause, un commento. Allora, eccolo qua, che Rossano condivide con noi. Dice: la vita è un continuo salto degli ostacoli e l'amore è l'unica arma che abbiamo per superarli. Verissimo, grandioso. Bello, grazie. Complimenti da parte mia. Grazie Rossano, anche Carmelo ti fa i complimenti perché hai detto una grande verità, un pensiero bellissimo e molto profondo. Eccola qui, è arrivata anche Gabriella, che dice: sono arrivata, sono un po' in ritardo, ma è arrivata anche lei nel nostro spazio di poesia. C'è sempre un pochino di tempo per la poesia e per i pensieri profondi. Profondi, allegri, tristi. Oggi abbiamo toccato pensieri, cioè emozioni profonde, no? Legate al nostro passato, alle radici. Dimmi un po', stai? No, grazie a te, Rossano. Rossano ci ringrazia. A proposito appunto di poesie e di emozioni profonde, abbiamo ancora un po' di tempo per un pochino di tempo per andare a rovistare nei cassetti, no? Nei cassetti delle tue emozioni, delle tue poesie. Che cosa hai trovato? Cosa ci leggi? Rovistando nelle emozioni che tu trasformi in versi, hai trovato qualcosa che ti ispira ancora da condividere con noi? Tutta la vita va bene? Oh, certo che sì, assolutamente sì. Allora, la vogliamo leggere e poi ne parliamo un pochino? Va bene, va bene. Grazie. Tutta la vita. Ero felice quando, assaporando la tua voce, bevevo nettare di vita da ogni poro. Vorrei sognare ancora l'incontro tanto atteso e farmi trascinare fra i pensieri del tuo amore. E il cuore che sogna le tue braccia da una vita. Non capisco più il senso del tuo illudere, che dice è tutto chiaro, ma poi cambia idea. Non comprendo nemmeno la tua delusione, che evoca amore ma vuol dire sesso, che dice ti voglio ma scrive non sono sola e si allontana. Tu non senti il dolore della mia ferita divenuta piaga e nemmeno il tuo amore che mi invade e mi lascia senza fiato. Chi sei se non l'illusione che mi hai dato prima che smettessi di essere chi eri e diventassi chi non sa più amare, nemmeno la sua vita? Non urlo indignato e non disconosco le ragioni, ma l'amore non ha fretta e non si baratta, ha solo sentimenti che un giorno non lontano avevi tu, la devo io ed eravamo diventati noi. Oggi invece chi sei? Dimmi chi sei? E io chi sono? Tu sai chi sono? No, non credo che tu sappia chi sono e nemmeno che cos'è la vita, ma io sì. La vita non è un incidente cosmico, ma un dono da onorare e da amare. La vita non è rincorrere il successo, ma l'amore da vivere. La vita è un sogno da sognare, è un amore da amare qui e ora, a patto che poi duri tutta la vita. Meraviglia, sì, tutta la vita, ma sì, l'amore in realtà dura sempre, tutta la vita, no? Come dici? Dico, l'amore in realtà dura sempre, tutta la vita. Anche se sì, abbiamo questi, no? Questi intervalli, andiamo su e giù, però sì. Io in questa poesia, brava, grazie per averla interpretata veramente con lo stesso spirito che io l'ho scritta, perché hai colto veramente, infatti in questa poesia ci sono gli altri passi, no? Come tu hai afferrato a Bono. E certo, cioè c'è un po' di tante cose, ma come dicevamo, dimmi. E sono le cose che fanno la vita, esatto, che compongono la vita, che ci fanno vivere la vita, ci fanno vivere i sogni, ci fanno vivere gli eventi,
quello che dicevamo prima, oggi siamo partiti e stiamo girando intorno a questa cosa che sono le bellezze appunto della vita. Le bellezze della vita, esatto, attraverso sempre il discorso molto importante delle emozioni, no? Come dicevamo, e come tu hai condiviso con noi, con i tuoi versi, dalle radici, e quindi, però è sempre amore, no? Magari sono amori diversi, ma comunque di diverso tipo, ma sempre molto profondi, perché quando parliamo magari della nostra famiglia, quando parliamo delle persone care, delle amicizie, degli amori anche, per carità, cioè noi siamo sempre, no? Sempre innamorati, come dicevi giustamente tu, e poi come si dice, un po' su e un po' giù, perché l'amore è così, no? Però l'amore c'è sempre. L'amore c'è sempre, fa parte della vita, come la vita fa parte dell'amore, perché la vita ci è stata donata e dobbiamo, come ho detto prima all'inizio di un'altra poesia, bisogna onorarla e amarla. E io, come tutti noi, credo cerchiamo di farlo in ogni momento, in ogni attimo della nostra esistenza. Esatto. A volte riusciamo meglio, a volte riusciamo un po' così, però comunque credo che sia la meta di tutti, no? Onorare la vita e viverla, finché siamo vivi. Bravo, esatto, volevo proprio chiederti di dirla, questa tua frase, no? Voglio vivere finché sono vivo, ma certo. Sembra... Adesso io lo dico sorridendo, no? Sembra, non è una banalità, no? Cioè dobbiamo veramente vivere finché siamo vivi, esatto. E non lasciarci vivere, non trascinarci, perché la vita è veramente un dono per cui essere grati nonostante le difficoltà, e non è così scontata, non so come dire, e tu insomma con questo concetto mi piace perché lo esprime proprio chiaramente, no? Viviamo finché siamo vivi, allora, perché dopo non si può più, è inutile. Non ricordo chi disse questa frase. Dimmi. E io dissi voglio vivere finché sono vivo, no? Perché un signore un giorno parlando mi disse, forse era un neurologo, però scusatemi ma mi sfugge il nome adesso, sì? Mi disse di non fare come quello che è nato e poi ha impiegato 85 anni per morire. esatto, è chiaro questo messaggio. Credo che non servano commenti, no? No, hai ragione. E tu gli hai risposto così? Sì, per me coniai questa frase, no? Voglio vivere finché sono vivo, se no dopo è un casino. E dove non mi riesce, come devo fare? Esatto. Senti, Carmelo, il nostro tempo è volato, questa merenda è già finita, come mai? È perché tu metti avanti l'orologio, lo fai conto. È vero, sono dispettosa. No, mi fa piacere proprio questo fatto che il tempo vola. Io, di fare merenda, sto coniando un'altra frase, no? Dimmi. Che la dico spesso ultimamente. Ecco. Il tempo è come la vita, è come l'amore. Non lo si può fermare, ma lo si può vivere e amare. Assolutamente, esatto. Dobbiamo andarci d'accordo, perché tanto lui va dove vuole e quindi tanto vale, esatto, cercare di trovare una quadra. Assolutamente. Allora, siamo arrivati in chiusura. Aspetta un attimo, scusami, ogni tanto faccio qualche pausa perché è arrivato, io non vedo tutti i commenti, ma è arrivato un commento adesso ancora di Rossano che dice giusto, si deve vivere ogni momento e rilanciare ogni giorno, vero, vero, grazie per queste tue frasi Rossano. Vero, ringrazialo anche da parte mia. Assolutamente, ti ringrazio anche Carmelo, ma lui ti sente mentre parli, e quindi
Mi raccomando, grazie, grazie di cuore per questo vostro coinvolgimento e per queste belle frasi che ci dite. Anche voglio salutare Maria Luisa che è arrivata, che vedo ora in ascolto, e voglio salutare anche tutti coloro che io magari non ho nominato perché vedo solo alcune notifiche, non so perché mi fa vedere solo alcuni commenti che poi magari vedo dopo riguardando il video. In ogni caso io saluto e ringrazio tutti voi per il vostro ascolto, ma veramente tanto tanto di cuore per essere con noi, e tutti coloro che ci ascolteranno in un secondo momento e che ascolteranno sia il link della trasmissione, perché così potranno ascoltare anche il rumore dell'acqua oppure che riascolteranno la diretta, ecco. Quindi un abbraccio, un abbraccio grande. Carmelo, con cosa chiudiamo questo nostro incontro? Hai ancora qualcosa magari al brucio? Te lo posso chiedere? Così salutiamo con una poesia? Aspetti un attimo. Ma certo che aspetto. Ah, scusami. No, ma tranquilla, tanto non faccio fatica a trovarne qualcuna, tranquilla. Ho capito. No, perché so che tu hai tante cose, allora in chiusura mi piaceva se trovi così, se lo so che ti ho preso in contropiede, però No, ma un attimo. Magari ecco, salutiamo i nostri ascoltatori con un ultimo pensiero e così ci salutiamo, ci auguriamo buon weekend e buona domenica. Aspetta che si è inciampato tutto qua. Eccoci, ancora una, siamo un po', un attimo di suspense. Sto computer oggi fa le bizze. Intanto salutiamo anche Danilo che mi dice che oggi da lui piove. Anche qui piove, Danilo Tacchino, ciao. E c'è anche Rossano che ti ringrazia. Ma tanto poi verremo a controllare tutti i commenti per fare tutti i saluti a tutte le persone che gentilmente sono state con noi in questa nostra poesia merenda. Abbiamo condiviso qualche pensiero, qualche poesia di Carmelo, che lui fabbrica versi allora, continuamente. Dimmi. Vorrei leggere una poesia che l'avevo intitolata Il tramonto. Sì? Il tramonto. È una poesia strana, ma mi venne così spontanea che l'ho fatta mia. Posso leggerla? Perfetto, certo che puoi leggerla. Leggiamo questa poesia così ci salutiamo con un tramonto. Ricuce la memoria l'ombra del tramonto, saluta il sole che increspa la mia terra e si tuffa oltre la siepe in fiore. E quando l'ombra muta del declino, s'affaccia al mondo schiarito dalla luna, ascolta il canto d'amore della mia fanciulla mentre scende la sera. Mi attacco a mietere il mio campo e, rapito dai ricordi d'amore e di passione, miro l'oro del grano e il verde del vigneto, sognando i mari che tanto ho navigato e ai viaggi che facevo intorno al mondo, che ogni sera aspettavo il mio ritorno, mentre scendeva la sera. Spezzava allora l'onda il maestrale ed io remavo, per domare l'onda intorno alla piroga, frusta la terra oggi lo scirocco, ed io, finito di passare il grano per il pane, affido al vento il mio tenero pensiero affinché lo porta alla mia diletta sposa, mentre scende la sera. So che il vivere oggi non è come era ieri, e che l'onda non s'apre chi non rema, l'affetto non vive in un'anima distorta, ma si rifugia in un cuore innamorato, in cui seminerà l'amore e i suoi valori, affinché i germogli vivano l'immenso, prima che scenda la sera, e che tramonti l'amore con ogni suo valore. Wow! E su questa poesia bellissima diamo veramente il nostro saluto a tutti gli ascoltatori, ci diamo appuntamento alla prossima poesia merenda con Carmelo Cossa, ringraziando veramente di cuore tutti voi e ringraziando tanto te Carmelo.
ringrazio tutti anch'io, ringrazio te, ringrazio tutte le persone che ci hanno ascoltato e che ci ascolteranno. Grazie di cuore davvero e buon proseguimento di giornata e buona serata a te e a tutti quanti. Grazie, un saluto in extremis, vedo ancora Francesco Murlo che si è collegato, che abbraccio, anche lui è un altro artista, siamo tutti un po' sognatori, un po' artisti sempre. Grazie ancora Carmelo, un abbraccio, un saluto a tutti. Grazie voi. A te e a presto. A prestissimo, sognare si può. Ciao, buona serata. Sognare si può, la radio con un cuore intorno. Ciao, alla prossima. Ciao, ciao. Ciao, ciao, ciao. Ciao. La sensazione di pace assoluta, l'armonia dentro e fuori di me. Il silenzio che non è silenzio, il verde che non è verde. Mille toni di colore, toni di colore, toni di colore. Mille sfumature, mille sfumature, mille sfumature. L'azzurro del cielo, l'azzurro del cielo. E il bianco e nero delle nuvole. Il sole che appare, il sole che scompare, l'acqua ferma e limpida del lago, le sue pietre sul fondo, i germogli sui rami, gli alberi caduti, il corvo che vola in tondo e poi si posa. In mezzo agli alberi laggiù, la cascata corre frenetica, incontro al grande fiume, senza passato né futuro. Andiamo via! Il silenzio che non è silenzio, il rumore dell'acqua e della vita. La sensazione precisa di avere un'anima. Con un cuore intorno. Sognare si può e non è peccato. Sognare si può. Anzi, devi. Se ci credi, ogni sogno diventa realtà. Le rubriche di Vanna Post. We try to love.